accordi di chitarra nell'aria tiepida accordi di chitarra e mani che battono il tempo con un ramo secco l'ultimo ecologo libera una fontana dal muschio mentre bolle di sapone galleggiano nell'aria risate parole sfumano nel rintocco di una campana lontana palloni e sbadigli occupano questo sabato di maggio un cane rincorre un sasso le pozze della pioggia di ieri riflettono le panche di pietra c'è un non so che di calmo ai giardini pubblici ed io voglia di correre tra i ruderi nella luce di un altro giorno che passa commento domenica lunedì pasqua natale il giorno della liberazione il giorno della vittoria il giorno della repubblica i giorni feriali giorni festivi la settimana bianca il fine settimana tutte le ricorrenze a cui noi diamo tanta importanza e su cui ricamiamo la nostra vita dal punto di vista della legge non esistono per la legge che esegue la costituzione della coscienza individuale collettiva esiste solo l'ampliamento del sentire che il vivere questi eventi questi fotogrammi queste forme di vita induce nel nostro intimo nient'altro molti definiscono il giorno di festa come una delusione mentre eleggono l'attesa dei giorni di festa come la vera festa accade perché la nostra vita interiore vive ancora all'esterno di sé e non comprende che ciò che a noi appare realtà esterna è la proiezione del nostro intimo che è l'unica realtà il vuoto interiore è la causa di questa illusione non a caso molti nutrono un pessimismo cosmico e non a caso il pessimismo è indizio di vuoto interiore l'evoluto non ha bisogno dell'attesa dei giorni di festa per godere la festa perché per lui che è centrato intimamente ogni giorno è una festa di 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 festa